Hai visto come sono bravo? Ma siete fidanzati ufficialmente? Insomma, diciamo che mio padre non vuole. Dormerò, Ciccio! T'aspetto! Come ti chiami? Gioffredi Francesco. Per gli amici, Ciccio. Ma che fai? Ciccio Tamburo. Tamburo, Ciccio Tamburo. Ma è se Dio vuole bene a tutti. Perché a me non mi vuole bene. Ma che dici? Io ti voglio bene, c'è tutto peccato. Voglio andare al conservatorio. Io voglio diventare un grande battivista. Ma che è questo casino? Hai visto cosa mi hai fatto diventare questa minchia di musica? Basta via! O se ne va lui o me ne va lui. Dove dovrebbe andare secondo te? A presto. La scheda ti chiede quanti anni hai e tu cosa hai risposto? 83. Il ragazzo per ora resta qui in osservazione. Non sono pazzo. Andiamo via mamma, ti prego. Nessuno ti vuole bene, nessuno. Se ti aiuta a prendertela con me fai pure. Ma tu non sai quanto soffre per mio fratello. Mamma, aiutami, io ho paura. Oh, se Ciccio è bello e bravo come te, non piange. Pensi che se lo farò a diventare un musicista? Eh sì, certo che ci creda. Bravo, bravo! E hai ragione perché si cade più veloce se si cade in due. Se si cade in due. Se si cade in due.